Solcata o fronte, occhi incavati in tenti, Crinfulvo e monte guance, ardito aspetto, Labbro tumido acceso e tersi denti, Capochino, bel collo e largo petto, Giuste membra, vestir semplice e letto, Ratti i passi, i pensier, gli atti, gli accenti, Sobrio, umano, leal, prodigo, schietto, Avverso al mondo, avversi a me gli eventi, Talor di lingua e spesso di manprode, Mesto i più giorni e solo, ognor pensoso, Pronto, iracondo, inquieto, tenace, Di vizi ricco e di virtù, Dolode alla ragion, ma corro ove al cor piace, Morte sol mi darà fama e riposo.